Sulla vecchia bicicletta, Vincenzino porta i bori, inframi i due calzoncini e i capelli dopo il fuor. E la centra della piazza, su dalle segne e mezzo lì, la fornaia verde attraverso il corno che sforza i coiuti. E dall'angolo del sardo, passecini e caramelle, e le insegne del comune, e le strade strette e snelle, guarda quanto sono belle, le scarpette di tua nonna e quella povera cicogna. Sempre a fare avanti e indietro, che tuo nonno da ragazzo non aveva la tv, perché poi che l'ha comprata, lei non è tornata più. La caserma è un condominio, sulla strada per San Deo, la discesa del demonio, morte è un lungo piagisteo, ma alla festa del padrono, tutti allegri in compagnia, obbriati fino all'arba e sotto al santo e così sia. E la figlia della moglie, del donzio di sua sorella, quella sempre di finigonna, dopo gli anni del collegio, manco fosse un privilegio. E testimone alla Madonna, ripassò quella cicogna. Ma forse è stato il prete, che quel padre si chiamava padre solo in sacrestia, ed il sindaco e la fascia e la solita omenia. Grazie a tutti.